Gesù torna sulla terra. Da uno sguardo alla turba e la vede intenta a corteggiarsi con tutti i mezzi ogni sorta di beni terreni, ricchezza, potere, successo. Allora tuona, non si vive di solo pane. Giusto. Approva un fitto coro di voci. Vogliamo anche il pesce. Pazientemente Gesù fa un gesto e le ceste si riempiono di pesci, però subito aggiunge: ricordatevi che non si vive di solo pane e di soli pesci. Infatti, gridano in molti, vogliamo anche il vino, vinum non abemus. Un'ombra di sconforto passa con lo sguardo di Gesù. Comunque fa ancora un gesto e trasforma l'acqua in vino, ma poi si gira e comincia lentamente ad allontanarsi scuotendo il capo. Scagli la prima pietra. La gente si guarda attorno, sembra esitare, poi uno dice: pietre non ne vediamo. Le strade sono infatti nuove, ben asfaltate, non lasciano posto al più piccolo sasso. Fa lo stesso se invece di tirare una pietra grida un altro: tiriamo un colpo di pistola. Segue una sghignazzata generale, mentre qua e là tra la folla si vedono intanto spuntare canne luccicanti di varia armeria da fuoco. Ma Gesù è già lontano. Elian, prendi la sedia. Gesù torna sulla terra e dice: lasciate che i bambini vengano a me. Il buon padre di famiglia vorrebbe dare ascolto alla parola del Signore e interpella la sua bambina, ma la piccina scuote la testa. Come faccio, papà? Si giustifica. A parte la scuola che mi prende tutta la mattinata, il pomeriggio devo fare i compiti, e a parte questi, oggi che è lunedì ho lezione di inglese, poi palestra aerobica e poi ancora 2 ore di pianoforte, domani che è martedì ho l'allenamento di pallavolo, la lezione di francese e il corso di psicologia preadolescenziale. Mercoledì fammi controllare sul diario ancora palestra, inglese e la scuola sperimentale di dizione. Vediamo giovedì. Ma giovedì oltre al francese ho lezione di danza ritmica, quello sai, quello stage di abbinamento all'ascolto. Venerdì forse potrei. Ma il genitore la interrompe. Oh no, venerdì non è possibile. Per venerdì è lui, Gesù, che è un impegno. Così almeno mi ha detto.